No, no, questo no, no. No, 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 no. No, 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 no. Fuoco! Andate, cocaina! Andiamo via! Presto, presto! Aspettami! Dose troppo forte! Cocaina! Alzati! La Francia! La Francia! La Francia! La Francia! La Francia! La Francia! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E ora andate. E state attenti alle imboscate. Signor Si. E ricordatevi che la Francia vi guarda. Quindi almeno stavolta, mi raccomando, non fatevi beccare. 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 Vi fate sempre beccare Su, avanti, dentro La strada ormai la conoscete Stavolta non ve la cavate neanche pagando la taglia Chissà droga in che modo li ammazzerà Non chiamarlo mai droga, ma signor generale Una volta sai, mica si drogava Ah no, ma che? Da quando i francesi gli hanno ucciso l'ultimo cavallo Sarà stato il dolore, immagino E che ha comprato cocaina Il cavallo che ha adesso E che ne sapeva che era un cocaina Un bire Che, il cavallo Eh già, è così Droga il cavallo oggi, droga il cavallo domani Ha finito col prendere il vizio anche lui Questa rivoluzione se ne vedono di belle Ma si, beviamoci sopra Non te lo scovare tutto Lascia bene un po' Svegliati Svegliati Idiota di un bastardo Guarda L'hai fatto scappare i due francesi Cia, cavallo A che le taglio le orecchie adesso? E comettila di russare Braman Guarda un po' se puoi impiccarmi questi due Guarda un po' se siano Scusi se sbadiglio, è l'emozione. Il confine l'avremo passato, no? Saremo nel Texas, lontano dai messicani e da quelle maledette bande di guerriglieri. Te. Solo l'idea che potevamo incappare nella banda del russo ancora picca. Certo porta male. No, i due soliti francesi. Che, quelli che si fanno prendere sempre? Già, questa volta li aveva beccati la banda del generale. La banda del generale non è come la nostra, rosso. Noi francesi li facciamo fuori. Fermo. Non così. Ferma, ferma. Dove andate? A Fort City. Siete ancora voi? Possiamo salire? Non ce la facciamo più. Arrangiatevi a cassetta. Ma perché non lo smettete di fare la guerra voi due? Ci siete così poco tagliati? Arrangiatevi aASS. Arrangiatevi aН kina. In fondo, tenente, la guerra è bella Lo sa che abbiamo attraversato la zona della banda del rosso Ho avuto tanta paura per lei Spara, ma attento a non colpirli L'hoggito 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 Fermo, non c'è da io Ancora, sparano Io penso che dovremmo fare qualcosa Che si fa quando non si sa che cosa si deve fare? Rosso, e chi te lo fa fare? In questo modo Un colpo di fucile ed è bella fatta No, vuoi mettere quanto meglio un lavoro fatto a mano? Cos'è? Cos'è? Stupido T'hanno ammazzato Imbecille Maledette le vostre pistole Grazie Vi devo la vita Complimenti, avete una mira infallibile Per difendervi Grazie Su, su, andiamo Piano con quella carrozzina È molto delicato Impicchiamolo Ma perché? Perché voi messicani fate sempre la rivoluzione Ma la prima volta Non vogliamo gente che uccide Siamo contro la violenza noi No No Su, sono spettacoli membossi Andate Lasciatelo Non potete piccarmi Non potete piccarmi E sta fitto È ingiusto Non potete piccarmi Lasciatelo È ingiusto È instigazione La rivolta Lasciatemi Lasciatela finita Sbrigati tu Con quel tavolo Lasciatemi Siamo gente pacifica noi Passami quella cosa Vogliamo che il Texas resti un paese libero e democratico No, no, voglio Non vuole che il dame si libera E non urlare Ma fermati con la testa Aiutaci piuttosto Fermati Che è stato? Il colpo è venuto da quella parte Scappa, Pablo Avanti, seguitelo Ti aspettate No, no Che volete da me? Che c'entro io? Sta buono Ti picchiamo solamente No, no Non sono messicano Chiedetelo sceriffo Faccio la spia per voi Vi giuro Faccio proprio la spia Su Prepariamogli una bella clavata Lasciatemi Già È la corta adesso Sempre pronta a tutto Figlioli Oh, meno male C'è Elvira Sotto la sua sottana Si trova sempre tutto Mezzo dollaro Amico Segna Te li diamo domani Sceriffo Sceriffo È ingiusto Lasciatemi Lasciatemi Bavaglio Forza dice la verità Comunque ecco ti accontentato Va bene così? Fatta Sempre più grasso Sempre più matto Voi da quella parte Voi di là Rotto schifoso Ti ho visto sai Ti ho visto Non muoverti di lì Hai impiccato uno dei nostri Farai la stessa morte sua carogna Un momento Che cosa c'è? Qui lo sceriffo sono io Ah, lo sceriffo Vuoi fare i conti con me E con gli Stati Uniti? No, se vogliamo fare i conti Contiamo i miei uomini Ah, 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 ah Ah, ah, ah Ah, ah, ah Ah, ah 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 Mi dispiace Mi dispiace amico mio E' stato un errore Devi scusarvi Ma chi poteva mai immaginare Oh, beh Roba da poco Un uomo forte come te Ha sangue da perdere Ah, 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 ah Ah, ah, ah Generale Perché voi e le vostre bande Non ve le state al Messico A fare le rivoluzioni Qui negli Stati Uniti Il governo è contrario Alle rivoluzioni Siamo un paese tranquillo E non ci piace la violenza Mi spiego Eh, non arrabbiatevi Sceriffo Tutti possiamo sbagliare No 20 cents per la corda dell'impiccato Un po' dura, eh Ecco Vedrai che farà conoscere l'amore La 3.000 dollari Per la cattura di Billy Vivo o morto Rosie, Rosie Il rosso sta aspettando ancora la tua risposta Vattene Per i miei gusti in questo paese Siete tutti troppo grossolani Fila tu 20 cents per la corda dell'impiccato Su, prendila, Rosie Ti farà conoscere l'amore Sì, ho sentito Mi dai 20 cents Balle Sì, ho sentito Beh, ragazzi Sì, ho sentito Grazie Le Sì Sì M Va Dì Sì Las Sì Sì Grazie a tutti Grazie a tutti Mi chiamo Rosy Mi chiamo Jean Jean Rosy Apro Quante carte? Due Una Una E lei? Una carta Cento dollari per me Cento dollari? Ecco Vedo anch'io Per me va bene fino a 500 dollari Io vedo, signora No, io no Neanch'io Io ho un full di dieci, e lei? Soltanto colore di picche Che cu Madame Che chance voleva dire il gentleman Alcune settimane fa a Parigi ho conosciuto sua zia Veramente simpatica Lo so, purtroppo la conoscono in tanti Essere la nipota di Margherita Gauthier Non capita a tutti La celebre signora delle camette La prego, McCarroll Non amo parlarne Dove è nascosto il francese? Lo sai? Eh? Beh, pagami da bere Bene Via di lì Svegli il bambino Viva la rivoluzione Viva la vita Maledizione Non me ne va bene una Impossibile Maledizione Cetta Unut Che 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 Io sono neotale! Emanuele Lito. Carlos! Carlos, sono io! Jeanne. Stupido, smettila di sparare! Sono io! Ti ho fatto paura, eh? Merda! Valeva la pena di liberarti. Non mi hai colpito per un pelo. Qui ci dobbiamo separare. Allora, d'accordo. Ci vediamo al Boschia del Diavolo. Va bene. Buona fortuna. Anche a te! Ehi! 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 Dai! Ehi! Avanti, macina! Più svelta! Quando mia madre era la tua serva, la facevate sgobbare come un somaro. Sgobba un po' tu, Ernest. Dai! Spingi! Dai! Macina! Spingi! Più svela, Rosso! Ormai nostra madre è morta! E che significa? Rosso! Sta venendo gente, attento! Ma è Carlos, l'uomo del generale. Salute! Sono arrivate le armi. Una parte è già qui. Partirà questa notte per il Boschia del Diavolo. Il generale lo sa già. Il resto delle armi lo avrà domattina. Bene, glielo dirò. Adios! Adios! Ma sei sicuro che arriverà qui il carico d'armi per la banda del generale? Sì, certo, me l'ha detto il Rosso. Se ci riuscirà questo colpo in buona parte, la nostra missione sarà compiuta. Che fai quando qui smetteranno di scannarsi? Torni in Francia? No, non credo. Questo paese mi piace e poi c'è Rosi. E tu che farai? Non so. Andrò in un posto qualsiasi. Per me tutto il mondo va bene e va male. Cioè? Che significa? Beh, che dopo un po' mi stanco e cambio. Tu, eccoli! Ehi, ehi, ehi! Ehi, ehi! Grazie. Il bosco del diablo è lontano. Siamo in ritardo. Tieni un po' di droga anche a te. Siamo in ritardo, eh, generale. E le armi? Non sono sul carro. No! Maledetti idioti! Avete portato solo delle casse vuote e perfino sfondate! Buongiorno, madame. Cercate per casa un pappagallo o il suo padrone? Io non cerco mai, trovo. No! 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 No, no, no. Bella, mia, devi essere mia. No, no. Jeanne. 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 Jeanne! Non, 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 non. Moncio! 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 No! No! Moncio! Aiuto! Jo! Paduca, non mi ami! No! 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 Non ti amo! Non ti amo! No! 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 No, no! No! Yeah, yeah! Oh, no! Oh! No! No! Oh! Oh, no! Oh! Oh! No! Mostro, mostro Prosser! Prosser! Rasi! Poi! Prosser! Prosser! Rolta! Rolta! Vedo che ama molto gli animali No, si sbaglia, non me ne importa niente Che cosa ama allora? Niente Lei è di qui, è messicano? No, sono qui per giocare come lei Come mai è capitata da queste parti? Ero stanca di Parigi, ormai lo sanno tutti Non facevo che sbadigliare fra le camellie di mia zia Si è mai innamorata? Il bagno del cavallo è finito Addio No! Il bagno del cavallo è finito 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 « Rossini di più Carina Sta» «RosCErio Santa», che chiuderia la vita è finito Il bagno del cavallo è finito belo anni Le darò la rivincita al poker ! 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 Tempo 1, 2, 3, 4 Non siamo certo capitate in un ambiente signorile Et voilà, la gran parà Dottore, dottore Chi è? Dove sono? Ma dottore, sto male Anch'io, tu cosa ti senti? Piena di rimorsi Sono le ghiandole surrenali, fa vedere la lingua Vai via Elvira, via Elvira imbrogliona, vai via, stai molto bene Scusa tesoro Sono qui, mi ho avvertito Guai a voi Eccolo E' il russo La solita rapina settimanale Poker Fuori dollari E tu cosa ti senti, figliolo? Soltanto qualche dollaro in più, dottore Taschino Ehi tu, bellezza Cosa mi dai? Atento, russo Via E' un'imboscata Che cos'è? Aiuto Aiuto Un incendio E' verso il ranch del Madison Jean Che bell'incendio Chissà Come lo spegnerebbe bene Benito Quares Ma Rosi Benito Quares è nemico della Francia Sì Ma è un coraggioso Anch'io E adesso vado a spegnere quell'incendio Potresti anche morire Certo Sono un soldato No No, povero amore mio Vengo con te Vieni Pilar Le armi Bene Bene, le armi sono qui Bene Bene Presto Presto Carichiamo questa roba sul calesse Prima che lo sceriffo Venga a romperci le scatole Mentre presto, rosso Salve, sceriffo Salute a tutti Voi due siete della banda del rosso Che fate lassù? Guardiamo voi che cercate l'incendio Prima a sparare Poi pensare Cretini Questo è l'incendio Che vi mando in rosso Non suolo Vieni Vai, vai Idiota Idiota tu, è colpa tua Cosa? Io venivo da destra Questa storia dell'incendio all'aria di una trappola Dov'è il resto della banda del rossi? Su, su, gente, andiamo a vedere che succede in paese Fermo, fermo, bello, eccolo, fermo Presto Su, scelto Su, sbrigatemi Accidenti, l'oro, io l'ho preso Guercio, dove sono finiti i sacchetti d'oro? Rispondi, dove li hai messi? Parla! S'arrivano gente! Siamo! E lui è spinto! E lui è spinto! Grazie a tutti. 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 Carlos, dovevo immaginarmelo. Chi poteva essere se non un pazzo come te? D'accordo. D'accordo, mi arrendo. Per poco non mi facevi fuori. Hai una gran bella mira. Hanno ragione in paese. Perché? Sai come ti chiamano? Giarrettiera colt. Giarrettiera colt. Su, girati. La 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 Bel colpo alla banca Bel colpo Ma scusa, quale colpo? Se non ti spieghi Non fare la furba, ti ho riconosciuta Ah sì? D'accordo, faremo a metà A metà? No, voglio avere tutto quanto Che cosa? Tutto quanto? Sei pazzo? E cosa mi daresti in cambio? Non so, potrai sposarti, così non faresti la fine di tua zia Sposarmi? Anche E chi ti vuole? Come ti pare? Comunque dovresti andare dal rosso E portargli i suoi quattro sacchi d'oro Tutto quell'oro in cambio di tutte le armi Di un po' Sei francese, eh? Sì L'avevo capito Chissà quale diavolo ti avrà portato da queste parti Proprio non lo so E tu? Ma Forse lo stesso diavolo Allora, rosso Ti avrebbero rubato quattro sacchetti d'oro Già Dunque Io ti faccio rubare i soldi dai miei clienti Un bel imbroglio elegante Che funziona E tu? Ma va al diavolo A chi vuoi darla a intendere questa balla? È così Piantala, non ci credo Non ci crederò mai Levali la pistola E ora, banchiere Questa volta i conti li faccio io Certo, fratello Due contro uno Lasciami andare Lasciami, lasciami andare Ti credo Ti prendo, basta Banchiere Fa caldo, eh Banchiere Stinami fuori Lasciami andare Ti scongiuro Soffoco Basta Lasciami andar via Hai la tosse, eh Banchiere Fa caldo, eh Banchiere Hai la tosse Bene, ti prego Ti scongiuro Lasciami andar via Basta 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 Lasci Sporco traditore Questo succede a chi fa il doppio gioco Soltanto tu Sapevi che il generale aspettava le armi al bosche del diavolo Fante di cuori e donna di cuori Bene Picche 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 E' arrivato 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 E' carlos E' poi il genero di quel matto Di chi? Rosso Cattivo Rosso Del rosso Maledizione Maledizione No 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 Grazie a tutti. Nel giorno del Signore io verrò. Io verrò a castigare i principi e i figli dei re. E tutti coloro che indossano abiti stranieri. Dunque sei coi francesi. Ridi. Ma riderai per poco. Comunque i francesi faranno una brutta fine. Cosa sono venuti a fare qui? Vi scacceremo dalla nostra terra. Vi ributteremo a mare. Tutti! Mi dispiace, sai. Morirai per una causa non tua. Non giusta! Pedro, non rompere! Calmo. Ciao! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Peone! Peone un corno! Continua, continua pure a spogliarti. Credi sia qui per divertirti? E allora che cosa vuoi? Si può sapere? Voglio le armi. Pago bene. Quanto? Quarcio! Ora le armi hanno un altro padrone. Prima carichi tutti i fucili sul calesse. Poi vai a prendermi delle provviste e non dimenticarti di portare dell'altra birra! Traditore! Vendi l'armi dei rivoluzionari! Imbecille! Questo è un affare che c'entra la politica! Traditore! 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 No, non qui. Buono, buono. Vuoi vedere la mia collezione di fucili ? Direi di no. E' interessante, certo, ma non mi pare il momento. Non lo pensi anche tu. Avrei un po' sete. C'è solo dell'acqua. Su, svelta. Ah, i sacchetti d'oro. Andiamo. E' tutto qui. Carichiamo più in fretta possibile. Certo che con questo peso non correremo molto. Beh, abbiamo un bel po' di vantaggio, per fortuna. Ah, ah. Ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 basta, guardo, ma chi spari, faccia? Arriva la banda del Rosso! Tenete, il vostro oro! Venite a prendere le armi! Presto, muovetevi! Stanno però a salirci! Arriva la banda del Rosso! Avanti! Che aspettate? Venite a prendere le armi! Le armi e anche le monete Ma allora il furto alla banca l'hanno fatto loro A volo, tieni A te Aspetta, anche questo Vieni Aspetta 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 Fermi, non sparate Sono due dei nostri Quattro uomini sulla terrazza della posada Svelti Aspetta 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 Vieni Faccio gauge A presto. I tempi hanno spostato il lago, potrebbero avvertire però. Dov'è? Sono a pistola. Amore. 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 Ballottola. E' il rossetto, cretina. Buono, ti do un bacio. Adesso dovrò tornare dal generale. Ah, già, la guerra. Sai che me ne ero dimenticata. Allora hai promesso? Ho promesso di non varare più e tu di tornare presto. Se non vado a dargli una mano, povero Massimiliano, come fa a cavarsela? Massimiliano è giovane come noi. E' bello, anche se un po' slavato. L'ho visto a una parata. Era con l'imperatrice Carlotta. E' piccoletta, timida. Vestita male come una belga. Lo guardava innamorata. Come ora mi guardi tu? Io? Presuntuoso. Taci. Questa canzone porta male. E che porta? E' tanto bella. Forse sarà l'unica cosa che resta di questa guerra. Mi aspetterai. Carlos. Gian, sono finite le munizioni. Zitta. Ma dove vai? Ti sparano addosso. Sì, figurati. Ho una signora. Roba da matti. Ma scusi, si abbassi e non mi fa vedere niente. E poi dove va? No! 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 No, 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 no. Rosso, vai in vacca. E gli altri? Tutti crepati. Caric! Ritirata! Venite qua! I morti sono morti! E rimettete tutto in ordine come era prima! Ah, se ci sono dei feriti, curateli! Sono buoni per la prossima volta! A casa! Percio, che aspetti? Ruba almeno una pecora! E' un po' pesa! Aspetta, mi rosso! E cammina! Ma sei sciocco, sai? Giancala! Ti faccio decidere io a dirmi di sì! Se non vuoi farlo per te, fallo almeno per quel povero bambino che neanche conosci! Perché non conosco nemmeno io! E chissà com'è capitato qui! Vuoi farlo morire nella calce viva, eh? Non ti ci proverai! Come no? Adesso ti faccio vedere, subito! Cazzo idioti! Ah sì? E se ti tagliassi la testa? Vigliacco! Le tagliavi sempre le mie bambine! Anche da piccolo eri più prepotente! Ma sei matto? Via! Via! No! Cosa fai adesso? Cosa fai? Ti decidi! Te lo dico con le buone! Vuoi essere mia, eh? No! Amo un altro! E poi Rosso tu e Rosso io si farebbe una brutta coppia! Vattene via! Su di ciò le smettila! C'è un bambino! Ti decidi! E deciditi! Sta zitto tu! Sono discorsi le grandi! Sì, ma intanto per i tuoi capricci ci vado di mezzo io! Vediamo se questo ti aiuta a deciderti in fretta! Viglia! Viglia! Sei matto! Sei matto! Sei matto! Oh! Fermo, Rosso! O ti pianta una pallottola in fronte! Levati di lì! Allontanati! E tieni sulle mani! Te lo tolgo io, quel viziaccio! Viglia! Durante! Durante! Uff! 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 Ah! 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 Oh, no! No! Ah! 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 Rosy! Jean! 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 Potevi anche arrivare prima! Avanti! Voglio sapere dove si trovano gli avamposti francesi! Rispondi! Salve, generale, sono tornato! Ciao, droga! Stai zitto! Ah! Alla buon'ora! Ce ne hai messo di tempo! Brutta carugna! Dunque? Dunque? Le armi! Ah! Parla! Parlo! Allora, me lo vuoi dire dove sono finite le armi? Come? Lo chiedi a me? E a chi, allora? Io lo chiederei al Rosso! Accidenti! Basta! Invece di ridere, vuoi smetterla di parlare a Indovinelli? Dove sono le armi? Parla chiaro, parla! Cosa c'entra il Rosso, eh? Ha venduto le armi ai francesi! Ah, è così! Non te la prendere, tutto è vero e niente è vero! Le cose cambiano faccia continuamente! C'è senso apprendersela tanto? Fermo! Non ne vale la pena! Fermo, dovrò sparare! A chi? Sbaglio sempre tutto! Chissà come faccio! Mi dispiace, sai? Mi dispiace sul serio! È così! È così, figliolo! È sempre stato così! Sparerò sul Rosso! E stavolta... ... te lo prometto, non potrò sbagliare! Parola... ... di generale! Viva, andiamo! No! Viva, andiamo! Adios! Evviva! Viva, andiamo! Viva, andiamo! Viva! Viva, andiamo! cacciato. Ho fatto una promessa e voglio mantenerla. È morto. Morto? Perché? Accidenti a lui. E... Carlos? Maledizione. Questa volta non avrei sbagliato. Oh, non abbiate paura, amici, la guerra è finita. E' Carlos. E' Carlos! E' Carlos. E' Carlos. E' Carlos. Per un tristre beccato. Per un poker quattro. E ricorda bene. Sette. Sette beccate per il colore. Sette. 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 Sette, colora, colora, sette, colora Sette, colora, sette, colora, sette, colora Sette, colora, sette, colora